Rona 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 Bacca Bacca Lei è la mia amica americana La mia amica americana Ciao Lui ha un'amica italiana La mia amica è americana La mia amica americana La mia amica americana A. O. La. Ai. Hai. Mia. Ragazza. Hai. Italiana. Un'amica simpatica. Un'amica simpatica. Tu hai. Un'amica simpatica. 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 Italiana A.O.